Le Dolomiti, dichiarate patrimonio dell'umanità dell'UNESCO nel 2009 e considerate da molti le montagne più belle al mondo. Un luogo incredibile dove rimanere incantati dalla bellezza del paesaggio. Un luogo dove perdersi ad ascoltare in silenzio i suoni della natura. Un luogo che io ho voluto visitare assieme a te, mio piccolo lupo. Per passare un fine settimana diverso, io e Lutien, che chiamo anche Musa, ci siamo recati assieme all'amico Alex in Trentino, fin sulle Dolomiti del Passo Rolle, a 2000 metri di altezza. È inverno inoltrato e il silenzio di boschi ovattato dalle abbondanti nevicate rende tutto così tranquillo e quieto. Sembra che su queste montagne il tempo non abbia effetto e i pensieri in testa si moltiplicano. Cerco di vivere il rapporto di simbiosi che ormai mi rendo conto avere col mio lupo in maniera molto semplice, senza intromettermi nella sua natura di cane e senza forzarla troppo a imparare comandi diretti, secondo me imbarazzanti per lei. Lascio che il nostro rapporto si consolidi ogni giorno sempre di più, attraverso tutto il tempo che passiamo assieme, che in effetti è totale, vista la fortuna di poterla tenere vicino a me anche durante tutta la giornata lavorativa. Profonda vai. Sì. Poi ci sono i viaggi, in giro per il mondo, e i fine settimana come questi, che in effetti ci uniscono ancora di più e ci tengono a contatto come fratello e sorella. Il rispetto e l'amore reciproco penso siano alla base di tutto il rapporto uomo-cane. Dai lupo. Mentre percorriamo un sentiero fantasma, la tranquillità di questi boschi ci permette di rilassarci mentalmente e di vivere a pieno la natura. In effetti qui tutto sembra essere in equilibrio. Nulla è stato creato per l'uomo o per un lupo. Tutto il nostro universo sembra rispondere a un'armonia nascosta che rende tutto perfetto. È molto stretto. Dai, tata, dai. Brava, lupo. Nelle ultime 48 ore sono caduti circa 90 centimetri di neve. E Musa arranca fatica, ma di sicuro si è divertita e si è sentita un lupo vero per qualche momento. Andiamo! Andiamo, lupo! Bravo, lupo! Andiamo! Seguimi così, brava, così lupo. Brava, stai dietro le orme. Schiaccia le mie, così non fai fatica, brava. La fatica la fa papà. Brava, tata, brava. Non mi devi stare sulle zampe però, se no non riesco a camminare, tata. Non
male, è in 4x4. Usciamo dal bosco inoltrato dove vigono leggi anticaccia e mi ricordo di un piccolo racconto di Aldo Leopold, un ambientalista statunitense. Ve lo narro. Raggiungemmo la vecchia lupa giusto in tempo per osservare un fiero fuoco verde che moriva nei suoi occhi. Allora mi resi sì conto, e mai più dimenticai, che quegli occhi parlavano di qualcosa che io non conoscevo, qualcosa noto solo a lei e alle montagne. Ero giovane, in preda al prurito di premere il grilletto. Pensavo che meno lupi volesse dire più cervi, che nessun lupo sarebbe stato il paradiso per un cacciatore. Ma vedendo morire quel fuoco, sentii che né il lupo né la montagna erano d'accordo con me. Camminiamo nella neve su di una strada battuta, proseguendo al lato di quella che sembra proprio essere l'arrivo di una lunga pista da sci. E infine raggiungiamo il punto skipass del Passo Rolle, giusto in tempo per farci dare uno strappo al volo da un mezzo motore molto interessante. Una delle cose nuove. Vabbè, abituata, Bravo, Luca, bravo. Bravo, Luca. Una volta non siamo a caldo. Siamo saliti sul gatto delle nevi. Ci stiamo facendo portare a Capanna Cervino, un rifugio sul Passo Rolle, sulle Dolomiti. Questo mezzo è incredibile, altro che 4x4. Bisogna un passaggio? Dopo una breve passeggiata esplorativa, ammirando il Cimon della Pala, facente parte del gruppo dolomitico delle Pale di San Martino, ci fermiamo a giocare beati al fresco e mi diverto guardando Musa quasi scomparire nella neve alta.
È una splendida notte di luna piena. Vogliamo goderci la tranquillità e il silenzio della sera, passando qualche momento di relax in tenda. Sempre assieme, chiaramente, aspettando di andare a nanna nel rifugio che ci ospiterà questa notte. Dentro, su. Dentro, Lupo, dentro. Dentro. Ciao. Sei stanca, eh? Un altro giorno assieme, un'altra notte con te. Buona nanna. Sky's getting clear. I'm
name. Out my name.